cielo deserto cielo vivo dove le nubi hanno il loro nido di colombe viola di luce sogno di stelle umili sei già tra i dirupi dell'altura per entrare nella strada dell'anima le ali del lusignolo hanno gocce di rugiada è la stessa la stessa alleluia voce macchiata di luce sanguinante una voce senza gola come il fiore appassisce la parola lacera il tempo scoscesa è la strada che porta sul colle degli angeli ma l'uomo vestito di bianco piangeva le sue ferite sognava di essere un fiume e di dormire come un fiume è il suo segreto perché la pietra coglie semenze e nuvole o sangue forte di giacobbe ne può accarezzare la fugace foglia di felce nel cielo vuoto lontano oltre il colle il sole canta sull'ombelico dei cherubini che giocano sopra le nubi non ci fu principe di siria da potergli si paragonare ne spada come la sua spada ne cuore così vero nessuno ti conosce ma io ti canto ritorna con le tue ali tutte le sere sono bianche bianche come la tua pena il cristo di fango ha diviso le dita e il dolore che tocca la morte il vero dolore non è presente allo spirito o voce antica brucia con la lingua la luce gli spezza le ali come un fiume di leoni tenero con la rugiada l'uomo vestito di bianco ha già deposto la notte del suo racconto va su e giù nella via deserta è la stessa la stessa già risuonano le spade di saliva vacillando la dura eternità vuole piangere dicendo il suo nome già sale una scala nell'aria un volo di capriolo sul petto infinito di bianco cielo vivo amore visibile legge un sorriso sullo labbro e sul cuore in nome di colui che è signore dei cieli